che è il papà? paventi io perché muciano i paghetti? a classe che classe? ma io nonno nonno, paghetti papà io vuoi il papà? io voglio io perché il papà mi vuoi il mio amore? io vuoi il mio amore? il mio amore il mio amore un amore? un amore? cheucon amore un amore? il amore il amore ad esempio io gli amore io voglio molto io voglio molto molto bolo e negrito papà papà e negrito papà quando viene e quando viene mami francesca quando non sei e papà perlissima e perché è trozzato? verano e in verano? e tu che vuoi passare un domingo papà? perché? perché? per lavorare con anghi per lavorare con anghi e con chi è più? per me con il peggio e anche io e anche io Non c'è lì, non c'è lì, non c'è lì. Non c'è lì, non c'è lì, non c'è lì, non c'è lì. Non c'è lì, non c'è lì, non c'è lì, non c'è lì. Non c'è lì, non c'è lì. Non c'è lì, non c'è lì, non c'è lì. Non c'è lì, non c'è lì? Non c'è lì? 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 Un sowie c'è lì? C'è un fi Wong du qui? C'è troop dine. C'è una Sì, mio amore. Sì, mio amore.